Tutto da capo ed è soltanto lunedì E poteva mancare la domenica la suocera, mio marito, appena sposati e da te dopo c'è un bel brutto liberatorio C'è una ragione che cresce in me e l'incoscienza svanisce Ma questa ciccia, ma da dove uscite? Scusa, com'è possibile con tutti i servizi che faccio durante la giornata? Il lavoro della casalinga non serve a niente Stella, stellina, la notte si avvicina E il fatto che io non mi chiamo Stella, lascio che mi chiamino così A chi interessa il nome di una puttana? Se penso a tutti quelli con cui sono stata nell'arco della mia carriera, mica riesco a distinguere l'uno dall'altro E poi io l'ho detto, questo è un mestiere strano, ma un grande osservatorio di vita E quando si vedono le mutande degli onorevoli alla politica? Ma chi ci crede più? Il denaro è il potere Ti ci puoi comprare cose? Quanto è difficile la vita di una donna? It's all so quiet